Buonasera, di Karin Boye molte voci parlano. Molte voci parlano. La tua è come acqua. La tua è come pioggia quando cade attraverso la notte. Mormora sottovoce, scende brancolando, lenta, incerta, penosamente viva. Trema come terra dietro ogni rumore, stilla e cola contro la mia pelle, morbidamente s'avvolge, mi avviluppa, riempe le mie orecchie di ricordi sussurranti. Voglio sedere in silenzio dove non posso disturbarti. Voglio abitare e vivere dove posso dirti. Molte voci parlano. Attraverso tutte queste odo solo la tua cadere come pioggia notturna.